Dalle prime prose italiane di Amelia Rosselli, 1954 Non so quale nuovo ricore m'abbia portato a voi, case del terreno nero. La stesura dei campi vi spinge sul limite dei viali appena inalberati. Tra i cespugli torti le case si innalzano violente. Rompe il muro un fuoco d'erbe accese. Ha le dita prese dal fastidio, la luna. Piena la notte, incomoda giù per i balconi nuovi. È tremante il quartiere d'ingiuria, la collina sciupa il nodo del sole. Il ponte è perfettamente bianco e si stende perfetto sul fiume appena mosso. Le costruzioni pallide si rincorrono fino alla sponda. In là varca un ponte grigio. Oltre lo squarcio della strada non andare se questo è l'ultimo paesaggio. Che strana trattoria. Possibile che anche qui sanno tutto. Mi accoglie l'oste grasso, pericoloso, con occhio sapiente. Era molto tempo, sapeva. Mia esistenza dove mi hai buttata. Bellissimo cameriere, tu sei il re d'Italia. Tu che pazientisci e corri per le camomille. Roma, città eterna, che silenziosamente di notte ti bevi il tuo splendore. Hai tu nulla da predire, ti sei fatta principessa. E languisci, nulla ti vieta. Arrotonda pure i tuoi seni bianchi e lustri. Le massaie si sono stancate di portarti le acque piovane. Tu hai succhiato il latte di volpe. Hai rubato, hai saccheggiato. E ora siedi, riposi. Assestata. L'acqua è una grande rana. Il fiume si scioglie di carità. La carità scioglie i vizi. L'acqua fiumara scioglie la città. Dondolante di incuria. L'albero piange, sottile e armonioso di doglie. Il fiume se ne va lentigginoso. Per via della brezza, che non lo lascia più. È una pantera questo fiume, brigante. Non chiede nessuna compagnia. L'ombra dei tronchi, duri piedistalli. Ombre che vi rammaricate. Ombre fate scherno. Indicate che ho perduto le stagioni. Lisciati acqua per l'arrivo del mare. Pettinati e sorvegliati, grossolana morti. Voi camminate lungo le rive a sfiorare le donne. Mare, ti hanno proclamato. Sei una grande bestia lumaca. Hai la sordità del fondo tufo. Mare, mare, hai la gioia e la misericordia. Con te sei un fiore trasparente, una forte tomba. Tu pioggia, amica, leggera. Tu cammini dolente. Tu cammini dolente e lenta. E scendi i tetti per soccorrere. Le acque scorrono con appena un suono. Barocco, bello, tutto impigliato. Bianca ginestra, con la solita Maria blu sul liquido cero, nudo, scandalosamente. Il Cristo attraente alle bambine. Cristo, Gesù, legno, che non marcisci con lo cuore spinoso. Erba nera, che cresci, segno nero, tu vivi. Il fiume delicatamente si torce. Bello che sei, fiumicino, cadaveri notti pescano. Siedi come un cane.